Qualche giorno fa a casa mi è arrivato un pacchettino. Dentro c'erano delle esche, in particolare dei needle, ma dalla forma molto particolare. Corpo parecchio allungato, le ancorette solamente in coda, l'anellino di testa spostato indietro. Chissà se avrebbero potuto funzionare rispetto agli altri. E beh, c'era solamente un modo per scoprirlo. Primo lancio. Ho voluto provare quest'esca in un posto dove non avevo mai pescato a spinning prima, ma mi avevano detto che qualche serra girava. I serra qui sono particolarmente spaventati perché sono bombardati giorno e notte e ormai si sono abituati alle esche. Però chissà, forse un'esca diversa avrebbe potuto fare la differenza. Ora, io non conoscevo il posto, non conoscevo l'esca, non sapevo come muoverla. Una sola cosa era abbastanza certa, che per trovare serra bisogna andare all'alba e sicuramente qualche cosa può uscire fuori. Per prima cosa cerco di capire in che modo devo muovere l'esca, perché non sembra facilissimo. Si lancia molto lontano, però ci vuole un po' di abilità per capire come muoverla perfettamente. E dopo un po' di prove ci prendo la mano. Guardate come si muove. Rallento, accelero. Si muove da paura sta affare. Ora che ho capito come muovere l'esca, devo soltanto trovare i serra e osservando bene l'acqua mi accorgo che qualcosa sta saltando. Lancio immediatamente. Ah, ma è un cefalo, mamma. Guardate che roba. E basta. È un cefalo che salta Felice. allegramente senza alcun pericolo. Quando il gatto non c'è e i topi ballano, comincio ad avere paura di fare un cappotto incredibile. Ma dopo una ventina di minuti qualcosa finalmente comincia a muoversi. Prima con un semplice inseguimento. Dai. Ce l'ho ragazzi, ce l'ho. Poi con un attacco un pochino troppo timido sul lancio molto lontano. Eccolo. Ho dato, porca miseria. E poi con un secondo attacco stavolta molto più deciso, però anche questo a vuoto. Eccolo. Non l'attacco. Mamma mia che attacco ragazzi. Quando i serra fanno così vuol dire soltanto che sono molto abituati alle nostre esche. Allora mi fermo 5 minuti e poi faccio un altro lancio, cercando di muovere l'esca meglio che posso. Eccolo. Quella di fermarsi è una tecnica molto importante perché stiamo fermando i giochi, i pesci non sono più abituati a quel movimento e allora dopo un po' di tempo, appena vedono qualcosa che si muove, il loro istinto predatorio sarà più forte rispetto ai lanci precedenti e molto probabilmente avremo un buon attacco, come succede questa volta. Questo serra non è enorme, eppure ha mangiato su un'esca di ben 23 cm. Quando i serra non vogliono attaccare con decisione, di solito non mangiano bene. E questo serra ne è proprio la prova, infatti non si è allamato per la bocca e tira tantissimo rispetto alla sua taglia. Però, sempre con calma, lo porto a guadino e lo tiro su. Appena lo metto dentro, si slama. Allora, funzionato benissimo, Bisogna prenderci la mano, infatti i primi tiri non riuscivo a muoverlo bene. Il serra è piccolino, si è slamato subito appena messo nel retino. L'ho preso qui sotto, non ha attaccato per mordere. Ora questo qui lo ributtiamo. Ciao. Rilascio un po' traumatico, per fortuna che sono pesci dalla pellaccia dura. Bravi ragazzi, avete fatto proprio una bella esca. In realtà quest'esca è molto ricercata. Il Guglio, ed è così che si chiama, ha delle caratteristiche che lo differenziano da tutte le altre esche. Infatti secondo me non è neanche un needle vero e proprio, è qualcosa di diverso. È molto affusolato, le ancorette vedete nell'ultima parte, nell'ultimo terzo dell'esca, ma soprattutto questo anellino di testa. Ed è grazie a lui e dei pesi interni che quest'esca scodinzola come una vera guglia. Infatti ha il becco fuori dall'acqua e sembra
effettivamente un'aguglia. Hanno fatto un bel lavoro. Ovviamente, come tutte le esche, qualche piccolo difettuccio ce l'ha. Il primo, se così possiamo dirlo, è il costo, ma essendo un'esca artigianale è giustificato, perché non ne possono fare migliaia di pezzi, ne fanno pochi e giustamente costano un po' di più perché va fatta tutta l'armatura al mano, comunque c'è un bel lavoro. La seconda cosa è che se non avete la canna adatta, quindi una canna che sia non troppo lunga e abbastanza rigida, avrete difficoltà a muoverlo. Questa esca infatti nasce per pescare in queste condizioni qui, di mare abbastanza calmo, qualche ondina va bene, ma se il mare è molto mosso comunque avrete difficoltà a muoverla. Tuttavia vedete che io non sto utilizzando una canna da 400 euro, questa è la Licium 500, la cannetta da 45 o 49 euro della Caperlan, che comunque per quest'esca va benissimo e va benissimo per cominciare a pescare i serra. Ora però vi svelo qualche trucchettino. Beh, innanzitutto l'esca, da quello che ho visto, ha l'armatura passante che arriva anche sul becco. Infatti gli ho dato un paio di martellate sugli scogli, però il becco è rimasto, se solo un po' spuntato, ma comunque è rimasto lì in posizione. E la seconda cosa interessante sono le ancorette. Noi siamo abituati a vederle al centro dell'esca, se non un pochino più avanti. Però i ragazzi hanno studiato che il serra, che è la preda principale di quest'esca, in realtà attacca quasi sempre da dietro. E se attacca al centro ferrando, lo andiamo comunque a pizzicare. Questa potrebbe essere una bella idea, la devo ancora verificare bene pescandoci un pochino più di pesci. Ma la cosa più figa di tutti, secondo me, è il nuoto, che è un nuoto unico. Infatti, come ho già detto, secondo me questo non è un needle, questa è un'altra esca proprio. Secondo me si sono inventati un'altra cosa e funziona bene proprio perché è un nuoto incredibile. Dopo il lancio lunghissimo che farete, perché si lancia davvero bene, soprattutto la misura questa più lunga, 2,30, comincerete a recuperarla. Mi raccomando, non andate troppo veloci, ma fate un movimento a zigzag, quindi un walking the dog costante, e vedrete che l'esca si muoverà molto molto bene. Ora, se il serra vi segue, potete o continuare col vostro recupero, oppure rallentare e aumentare l'ampiezza dello zigzag. L'esca si muoverà praticamente sul posto e lì il serra, ragazzi, attacca per forza. Invece un recupero che può essere molto interessante sia per i pesci un pochino più apatici, ma soprattutto per i barracuda, è un recupero lineare lento. L'esca viene dritta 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 e ogni tanto gli date qualche gercatona, boom boom, da una parte e dall'altra, e poi ricominciate dritti. Vedrete che i pesci impazziranno, ed è quello che un pochino è successo a me con quei pesci serra. Bravi ancora ragazzi, mi piace davvero quando gli artigiani, soprattutto italiani, creano questi piccoli capolavori. E magari chissà se gli frulla per la testa qualche altra bella esca. Bravi, secondo me non è un idolo, questa è proprio un'altra cosa, un walking the dog più lungo, potremmo chiamarlo così. Comunque vi lascio il link in descrizione dove potete trovare, diciamo, tutte le varie esche nelle varie misure, e noi ci vediamo al prossimo video. Se avete qualche dubbio scrivetelo come al solito nei commenti. Ciao ragazzi!